Sensazioni Sospinte da zefferi sereni Leggere nubi vaganti Vanno per l'azzurro cielo Sottili cristalli sferzano l'alburno legno In cerca di un barco tra voragini senza parete Di calde mura domestiche Marea di pensieri nel guardo di fanciulla Resa quasi impalpabile marionetta della vita Come statua vivente contempla e forse non approva Il vento che scompiglia i raggi svogliati del mattino Il cono di luce che cerca l'attore L'attesa, quei piedi che come piuma di piombo La toccano e teneramente sorreggono Tra le pieghe del tuo domani Vorrei che la mia illusione trasformi In non senso, in vero coraggio È solo un'illusione? No, voglia di avere Lontano Nido di ragno Nell'ombra tesse la tela Ora tu, volto di donna Confondi i ricordi nella fantasia che narra Schegge di vetro nell'imposta che sbatte Frantumano emozioni Mentre l'animo si chiude Esausto In un'immagine perduta Affanno distinto Dentro dolci comunioni Di sensazioni